10, 5, 4, 3, 2, 1, diamo, destra 2, per sinistra 2, gira stringe, 30, sale, in destra 1, sale, 40, sinistra 5, subito tornante sinistro sconnesso, per tornante destro, 80, pianta destra 4, lunga lunga sconnessa 20, inversione sinistra, cartello, inversione, inversione destra vai, io porcelino, 30, entra destra, 70, inversione sinistra, 70, inversione destra, 70, dagli un colpettino qui, muro, destra 3, e molta attenzione, subito sinistra 2, per inversione destra, leva, falla bene, 30, sinistra 4 vai, per sinistra 5, e al muro, sinistra 4, chiude, 150, destra 6, 300, chicane entra sinistra, 30, destra 3, per sinistra 4, per destra 5, per sinistra 5, chiude, 5, chiude, per destra 5, 100, fine rail, 6 sinistro, in sinistra 3, in sinistra 6, 100, cartello sinistra 6, piena 40, alla roccia, molta attenzione, destra 3, gira, 3, gira, stai sinistro, 100, chicane singola, entra destra, per destra 5, 30, destra 3, gira, per sinistra 6, 200, sinistra 5, sinistra 5, per sinistra 4, tieni corda vai, 100, sotto di 1, destra 4, lunga lunga vai, 70, destra 6, per destra 6, e attenzione, sinistra 4, doppia vai, 4, doppia vai, in destra 6, 50, destra 3, più gira, 3, più gira, per sinistra 5, per sinistra 4, per attenzione, destra 4, meno, 4, meno, stai destro, in sinistra 4, gira vai, 100, destra 6, lunga, e al cartello sinistra 5, per destra 2, più gira tanto, 50, rail, sinistra 5, fidati, 100, sinistra 5, per destra 4, meno, destra 4, meno, e ai birri, sinistra 4, gira tanto, tieni corda, per destra 6, e al rovescio, sinistra 5, lunga, per destra 5, vai, e al cartello destra 3, sale, cartello sinistra 3, sinistra 3, per attenzione, sinistra, sinistra, sinistra in inversione, destra, per sinistra 1, gira vai, siamo uguali adesso, in inversione destra, vai, per sinistra 6, per destra 6, destra 6, attenzione, avvallo e chicane, entro a sinistra, pianta, destra 4, meno, meno, gira, 4, meno, meno, gira, per sinistra 4, più, in destra 3, gira scende, 3, gira scende, in sinistra 5, e al cancello, sinistra 4, 30, molta attenzione, sinistra, per destra 4, per attenzione, sinistra 4, per destra 3, meno, gira, destra 3, meno, gira, subito sinistra 4, doppia, per destra 5, in sinistra 5, per destra 5, 50, al palo, destra 5, in destra 5, alla pianta, sinistra 3, chiude, 3, chiude, 30, ponte, destra 3, gira vai, 100, abbiamo, cabina, sinistra 6, e al palo, sinistra 4, gira, 4, gira, e attenzione, destra 3, gira tanto, 3, gira tanto, e al cartello, andiamo, eh, andiamo, andiamo, sinistra 5, lunga, chiude 4, al bianco, chiude 4, qui, 300, birri, sinistra 4, lunga, lunga, chiude, chiude, poi, chiude qui, fidati, andiamo, palo, destra 4, meno, vai, in destra 3, in destra 3, 30, sinistra 5, sinistra 6, scusa, e alle gomme, sinistra 6, e alla pianta, sinistra 6, lunga, subito, destra 5, andiamo, andiamo, destra 5, e alla pianta, sinistra 4, gira, 4, gira, e al ponte, destra 6, 80, due cane, destra 1, sconnessa, attenzione, 20, occhio qui, eh, muro, sinistra 2, gira, sporco, sporco, per inversione, destra, dai che andiamo, vai che abbiamo abbassato, dai che abbiamo abbassato, vai, vai, io cane un secondo, no?